Ciao Célineers, come state? Benvenuti in questo nuovo video... Allora, io non so perché sto parlando, basta, voi sei tanto ancora, lui non c'è Ok, stavo dicendo Benvenute in questo nuovo video Oggi, come avete letto dal titolo, farò uno scherzo al mio ragazzo di nuovo E se ancora non avete visto quello dove io ho detto che ero incinta Vi consiglio di guardarlo perché è venuto da Dio Allora, io ho visto questo scherzo un sacco su TikTok E ovviamente su TikTok è molto piccolo il video E volevo provare a fare questo scherzo al mio ragazzo Cioè, in maniera più lunga, in senso che vi faccio vedere proprio la relazione Poi lui di solito ci crede un sacco alle cose che gli dico Quindi, niente, stavo guardando se era arrivato perché ha detto che 10 minuti è qua Ha finito di lavorare e mi ha detto che tra 10 minuti arriva Quindi, io adesso vi appoggio qui e inizio Come minimo penso Eccomi, allora, devo usare questa colla Ce l'ho sopporto l'altro giorno e in te lì ha funzionato Cioè, in senso, sì, sembrava abbastanza vero Cioè, è vero, è bruttino E devo mettere la colla qui Ok, ci sono Così Così si appiccica per bene Sì, un sorello qua che già ride E che non mi ricordo se loro l'hanno fatto qua Dici Dici Sì Scusa, tu mi sposeresti così? Se mi dici che sono brutta lo picchio Perché mi devi dire che sono bella anche se sono brutta Sì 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 Sono brutta lo avete detto? No Ma se non lo avete detto? Mastella mi dà dei consigli Ok Chissà se lui prima o poi si vendicherà di tutti questi scherzi che io faccio No No Troppo bravo Cazzo schifo Ok, ci sono Un po' di scelta, ragazzi Ok Allora ragazzi Che dite? Non mi sposeresti così Ok Non devo ridere troppo Non sono pronta io Ah Ok E che cosi vediamo che non l'ho messo? Oddio Vado, alzo i stai guardi Ok E lo sono staccato un pochino d'acqua che magari fa un effetto fin al suo problem Comunque dopo questo video penso di aver perso tutta la dignità che mi era rimasta Sembra Sembra che c'ho la barba Dai su E ho fatto la stessa anche se fossi così E ho fatto la stessa anche se fossi così vero Sembra un pochino c'è scritto Sembra un maschio E ho detto la barba Io sto cercando un pochino di femminità ma la trovo Ora spengo un pochino di luce Ci vediamo dopo Ho dato la freghiere a parte Ho dato la freghiere a parte Gli apri tu E vieni qua O che ti guardi? Ti guardi qui? Si Eddietro Questa è la parola Questa è la parola Ho dato la parola un po' di giorni adesso Sì? Sì Perché senti quei contorni negli hai? Ha detto che è liquido Ah, è liquido? Ti piace? 150 euro? Ho i capelli Sì Ha detto che l'effetto è questo tanto che cambia il colore Stavo da vedere così troppo Però ti piace lo stesso Certo Non ti fa male? No Per niente? Prima mi faceva male No, dico adesso che ti faccia non ti fa male? No Per niente? Per niente E mi sposerai lo stesso? Se anche se sono così? Certo Sei sicuro che ti piace? Sì E' un pochino strano ma sembra un pochino Mike Jackson E' un pochino di contesto E' un pochino che ti hanno fatto un'operazione quando ti hanno togliato sopra le labbra Non Allora Sto facendo una tagliata per me però Che fa? Io pensavo che facesse questo effetto qui E' brutto Ma poi hai fatto festa in bagno oggi? E' brutto Ti ho fatto tutti i trucchi in giro E' perchè mi volevo vedere il mio padre, amore Ho perso mezz'ora, hai troppo questi trucchi Guarda qui, carica roba qui Che brutto è la bocca Che brutto è la bocca E' fa strano vedere così Perché hai aperto la medicina? Sì Sembri? Vaffa li prendi? Sì Li prendi? La stanza Vabbè Cosa c'è? Sere Perché le volte cadere? Fai davvero? Hamburger? No, tutto adesso Adesso? Perché? Perché non mi ha dato che non vorrei andare Non mi ha dato che non lo fanno Non mi ha dato che non lo fanno Non mi ha dato che non ti piacciono più Ti stronti perchè non me lo dici nemmeno No Madonna? Guarda che arriva Saled Cosa c'è qui che si è bianca? Mi ha dato che ho messo la crema? Si! Mi ha dato che ho messo la crema? No, no non sogniamo sono una scemoia guarda sei bianca qui wow come sono bianca ma cos'era una finta non c'era un cazzotto ti hai ritruccato apposta brutta c***a che sono meritato queste partite le posso mettere bastardo ammora che non bacio sei una bastarda ti prendi il gioco di me non è vero non prendo il gioco di te la stella è un po' bruttina non è un po' bruttina si troppo mi sembravi si chiama joker e poi ti ho messo che è un bel ma tu veramente ti sei toccato per farmi vedere eppure l'hai preso no ti tiro un pugno dai non ero bella eri un po' strano ma non ti piaciuto più si che mi piacevi eri cosa fai che ora che ci ha mandato il pimpi da qua ti troppo fuori l'unica che mi ha avuto quel che ero era lei che non ha detto ucciso non ho fatto nemmeno dai come ride dai ridi te dai ti tiro un pugno dai dammi la testa dai ma no per dove sono i miei ciabatti che hai portato via rimini rimini 4k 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 MacBook يد 00 vedel 43 questi carbine questi carbine maschino cosa fanno qui ehhh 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 lo sai che la sella oggi o stamattina si è messa così hahhh e proprio poeros mi va stamattina a svegli OOD ehhh ehi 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 ciao popolo e niente mia mamma mi ha creduto e sembra che io ho appena bevuto un caffè adesso post 20.000 views followers dai top dai top sei piccicoso dai per favore ma te ci guarda dopo così non ci tocchiamo più no? si però ma te ci guarda per favore top dai no ci tocchiamo e rimaniamo insieme tutta la vita rimaniamo insieme topo anche se mi sta la colla dai no tu non mi lavi tu? dai no dai no poi che vado via guarda che se vuoi vado via oh sereno ma quanto sei figa qua nessuno mi vuole accompagnare quindi io mi vado a pulire da sola oddio non nasce più perchè non nasce più oddio non nasce più oddio ma aiuto oddio non nasce più oddio non nasce più ok no dai è uno scherzo ma la mia luce a letto tuo che cosa mo a vedere ma non si lanciano le cose si buttalo anche io mo selenao a fortuna che ci sei tu alle cucito ma tu hai sbagliato madonna non mi menare che io sono tua madre ti ho partorita c'è molto sangue molto dolore c'è un casiglia non fateci caso mo mi mi ami quanto da 1 a 10 solo e tu mi devi dire non ci sono numeri per dirti quanto ti amo come su mamma che ti ama ma non ci sono numeri per te ti amo e' il mio amore e' il tuo amore e' il mio amore o' il tuo e' il tuo amore e' il suo e' il suo e' il tutto suo amore e' il tuo amore e' il mio amore e' il tuo amore e' il tuo amore E' il mio bebe. Piano. E' il mio bebe, è il mio bebe, è il mio bebe. Svegliati Mattias, svegliati Mattias, svegliati Mattias. E niente, io direi scherzo riuscito, il mio amore è un pochino un caduone, molto gono buono, questo è il topo, che mi amiamo così tanto, anche se avessi avuto queste labbronis. Perché hai bagnato qui? No, questo non c'entro io. Tenta che scivoliamo. Comunque, niente, stavo ricapitolando il tutto. Ehm, scherzo riuscito, io direi di finire il video così e consigliatemi altri scherzi da fare a topo. Se volete, potete seguirmi sul mio Instagram, che è qua. E niente, vi mando un bacione anche la Selena. Ciao Seleners! E ci vediamo ad un prossimo video e volendo anche ad un prossimo scherzo, no? E vi auguro una bellissima giornata! Ciao! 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 Ciao!